Se cambia di direzione che c'è, mi scioccia un po' e di mamma un po' proprio, non ho fatto. Hai visto che c'è già una meraviglia? Sposta la mia. Pippo, c'è qualcosa che non va. Però se mi hai mettato davanti io non vedo. Dai, vogliamo il coccio. Ah, troppo a questo. Vogliamo il coccio. Questo come cambia direzione? Eh sì, bestiale. No. Altro che la moto, cambia di direzione. Ma che fa avere una cosa che viene? Ma guarda, questa è già una meraviglia. Sono divertenti che devi andare però. Con te, con l'umore avrei volentieri. Mi piace di fare una capasacca. No, delle bella macchie. Le bella macchiette. E fino a quanto è la vita? Ho capito, metti in acqua il gommone. Vabbè? Ma è un regolatore. Un po' che ho colgambato. Ieri, comandolo qua. Ma che forse prende, no? No, ma non è. Un po' che c'è. Un petto elettronico. E il più cinese, amore. Ti vai dietro la schia dell'alto. Non fa di spettacolo. Non c'è il freno. Un po' che c'è. Un po' che c***o. No, aspettami. Che c***o ho preso? Devi andare l'altro giorno con le orliate. Ma... Che rumore ha detto. Fa pernacchie Cambi di lo scarico, cambia Cariceri, intorno, cosa fate? Ecco, non ce ne devo vincere Caricolo, carico 2 metri di 70 kg Ah, vevi con la di qui cosa dice gain Ah? Ah, eh Ah, eh Sì, è il tuo vento, ma che vuoi fare il giardino? Guarda, sono dei buoni, ma che vuoi vedere? In bacchetta delle mette, nella tua bacchetta? Il video? Sì, ti piaceva la tua bacchetta. Sì, ti piaceva la tua bacchetta. Sì, ti piaceva la tua bacchetta. E' un po' di giardino. E' un po' di giardino. E' un po' di giardino, quando ho fatto un po' di giardino. Qui ci spazza dentro tu! Non vedo niente. è una barzonata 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 è una barzonata